Venere, l'astro luminoso che brilla nel cielo notturno, è da sempre il simbolo dell'amore e della bellezza. Da millenni, l'umanità ha osservato con ammirazione la sua presenza nel firmamento, attribuendole un ruolo centrale nella nostra esistenza. In astrologia, Venere è la governatrice dei segni del toro e della bilancia. Questo significa che le sue influenze sono particolarmente forti in coloro che sono nati sotto questi segni zodiacali. Ma la sua influenza si estende ben oltre il mondo astrologico, permeando ogni aspetto della nostra vita. Venere incarna l'armonia, la dolcezza e il piacere sensuale. La sua energia è di una bellezza inebriante, che attira e affascina chiunque si trovi nel suo raggio d'azione. È come se il suo amore e la sua bellezza fossero in grado di trasformare ogni cosa che tocca, donando loro una nuova vita e vitalità. Nella Wicca, un'antica religione pagana, Venere è invocata per attrarre l'amore e promuovere l'autostima. Le sue energie sono considerate potenti strumenti per migliorare le relazioni amorose e per sviluppare un amore sano verso se stessi. La Wicca vede in Venere un'entità divina, una dea che incarna l'amore universale e la bellezza infinita. Anche al di fuori della sfera religiosa, la presenza celeste di Venere guida le nostre emozioni e le nostre relazioni. Quando siamo innamorati, ci sentiamo come se Venere stesse illuminando il nostro cammino, rendendo ogni momento magico e speciale. Quando siamo circondati da una bellezza straordinaria, possiamo sentire la presenza di Venere che ci ispira e ci incanta. L'amore e la bellezza che Venere porta nella nostra vita sono un dono prezioso. Attraverso di essa possiamo sperimentare la gioia e la felicità che solo l'amore può portare. Possiamo guardare il mondo con occhi nuovi, apprezzando ogni dettaglio di bellezza che ci circonda. Inoltre, l'amore e la bellezza di Venere ci insegnano a valorizzare noi stessi e ad amarci incondizionatamente. In conclusione, Venere è molto più di un semplice astro nel cielo. È una forza divina che incarna l'amore e la bellezza che guida le nostre emozioni e le nostre relazioni. Attraverso di essa possiamo sperimentare l'amore in tutte le sue forme e godere della bellezza che ci circonda. Che la presenza di Venere nella nostra vita sia sempre una fonte di ispirazione e di felicità. Grazie per la visione! Grazie per la visione!